Il Plenio è il verdicchio riserva di umani ronchi, una tipologia prevista dal disciplinare di produzione, che impone un periodo di invecchiamento minimo di 18 mesi, di cui almeno sei passati in bottiglia, e che rappresenta al meglio l'incredibile capacità di questo vitigno nel produrre vini bianchi di grandissima longevità. È prodotto dal 1995, è un verdicchio in purezza, coltivato in un vigneto di Cupra Montana, su una delle più alte colline del verdicchio, dove l'alternanza di notti fresche e giornate più calde garantiscono la produzione di uve sane e dotate di eccezionale frutto e acidità. Viene vinificato dopo una prima pressatura soffice delle uve, facendolo fermentare parte 60% in acciaio e il rimanente 40% in botti di rovere. Il Plenio viene quindi affinato 12 mesi sui lieviti e per oltre 6 mesi in bottiglia. Colore giallo paglierino con intensi riflessi dorati, al naso è fresco, penetrante, con sentori leggermente vanigliati di frutta matura, miele, mandorla mara ed erbe aromatiche. In sottofondo la nota di anice tipica del vitigno verdicchio. In bocca attacco fresco e piacevole morbidezza, bellutato, ricco, finale molto persistente con lunghi ricordi fruttati e superba mineralità in chiusura. Il Plenio si sposa magnificamente con pasta e ripiene, carne bianca arrosto, pesce arrosto.